Ripartiamo dalla voce, il podcast della Federazione Italiana Teatro Amatori. La magia delle voci. Guardando nel suo figlio, con l'amore che l'uno e l'altro eternalmente spira, lo primo e ineffabile valore, quanto per mente e per loco si gira con tanto ordine e fe, ch'esser non puote, senza gustar di lui chi ciò rimira. Leva dunque, lettore, all'alte rote meco la vista, dritto a quella parte dove l'un moto e l'altro si percuote, e lì comincia a vagheggiar nell'arte di quel maestro che dentro a sé l'ama, tanto che mai da lei l'occhio non parte. Vedi come da indi si dirama l'obliquo cerchio che i pianeti porta per soddisfare al mondo che li chiama. Che se la strada lor non fosse torta, molta virtù nel ciel sarebbe invano, e quasi ogni potenza quaggiù morta. E se dal dritto più o men lontano fosse il partire, assai sarebbe manco e su e giù dell'ordine mondano. Or ti rimanna, lettor, sovra il tuo banco, dietro pensando a ciò che si preliba. Se esser vuoi lieto assai, prima che stanco, messo to innanzi, omai per te ti ciba, che a sé torce tutta la mia cura, quella materia, ond'io son fatto scriba. Lo ministro maggior della natura, che del valor del ciel lo mondo imprenta e col suo lume il tempo ne misura, con quella parte che su si rammenta congiunto, si girava per le spire in che piuttosto ognora s'appresenta. E io era con lui, ma del salir non m'accorsi io, se non com'uom s'accorge, anzi il primo pensier del suo venire. È Beatrice quella che si scorge di bene in meglio, sì subitamente che l'atto suo per tempo non si sporge. Quand'esser convenia da sé lucente, quel che era dentro al sol dov'io entrammi, non per color, ma per lume pervente. Perch'io l'ongegno e l'arte e l'uso chiami, sì nol direi che mai si immaginasse, ma creder puossi e di vedersi brami. E se le fantasie nostre son basse a tanta altezza, non è maraviglia che sopra il sol non fu occhio ch'andasse. Tal era quivi la quarta famiglia dell'Alto Padre, che sempre la sazia, mostrando come spira e come figlia. E Beatrice cominciò: ringrazia il sol degli angeli, ch'a questo sensibil t'ha levato per sua grazia. Cor di mortal non fu mai sì digesto a divozione e a rendersi a Dio con tutto il suo gradir cotanto presto come a quelle parole mi fec'io. E sì, tutto il mio amore in lui si mise, che Beatrice eclissò nell'oblio. Non le dispiacque, ma si se ne rise, che lo splendor degli occhi suoi ridenti mia mente unita in più cose divise. Io vidi più folgor, vivi e vincenti, far di noi centro e di sé far corona, più dolci in voce che in vista lucenti. Così cinger la figlia di Latona vedem talvolta, quando l'aere è pregno, sì che ritenga il fil che fa la zona. Nella corte del cielo, ond'io rivegno, si trova molte gioie care e belle, tanto che non si posson trar del regno. E il canto di quei lumi era di quelle. Chi non si impenna, sì che lassù voli, del muto aspetti quindi le novelle. Poi sì cantando quegli ardenti soli si fuor girati intorno a noi 3 volte, come stelle vicine a fermi poli. Donne mi parver non da ballo sciolte, ma che s'arresti tacite ascoltando, finché le 9 note hanno ricolte. E dentro l'un sentì cominciar, quando lo raggio della grazia, onde s'accende verace amore,
e che poi cresce amando. Moltiplicato in te tanto resplende che ti conduce su per quella scala, o senza risalir nessun discende. Qual ti negasse il vin della sua fiala per la tua sete, in libertà non fora, se non com'acqua, calmar non si cala. Tu vuoi saper di quai piante si infiora questa ghirlanda ch'antorno vagheggia la bella donna ch'al ciel t'avvalora. Io fui degli agni della santa greggia che Domenico mena per cammino, u ben s'impingua se non si vaneggia. Questi che me a destra più vicino, frate e maestro fummi, ed esso Alberto è di Cologna e io Tomas d'Aquino. Se sì di tutti gli altri esser vo certo, di retro al mio parlar ten vien, col viso girando, su per lo beato serto. Quell'altro fiammeggiare esce del riso di Grazian, che l'uno e l'altro foro aiutò. Sì che piace in paradiso. L'altro c'appresso adorna il nostro coro, quel Pietro fu, che con la poverella offerse a Santa Chiesa suo tesoro. La quinta luce, che tra noi la più bella, spira di tal amor che tutto il mondo laggiù ne gola di saper novella. Entro vela altamente, o sì profondo saver fu messo, che, se il vero è vero, a veder tanto non surse il secondo. Appresso, vedi il lume di quel cero che giù in carne più adentro vide l'angelica natura e il ministero. Nell'altra piccoletta luce ride quello avvocato dei tempi cristiani, il cui latino Augustin si provvide. Or, se tu l'occhio della mente trani, di luce in luce, dietro alle mie lode, già dell'ottava con se te rimani, per vedere ogni ben dentro vi gode, l'anima santa che il mondo fallace fa manifesto a chi di lei ben ode. Lo corpo, ond'ella fu cacciata, giace giuso in ciel d'auro, ed essa da martiro e da essilio venne a questa pace. Vedi oltre fiammeggiar l'ardente spiro di Isidoro, di Beda e di Riccardo, che a considerar fu più che viro. Questi, onde a me ritorna il tuo riguardo, è il lume d'uno spirito che in pensieri gravi a morir li parve venir tardo. Essa è la luce eterna dei siggeri che leggendo nel vico degli strami si logizzò invidiosi veri. Indi, come orologio che ne chiami nell'ora che la sposa di Dio surge a mattinar lo sposo perché l'ami, che l'una parte e l'altra tira e urge, tin tin, sonando con sì dolce nota che il ben disposto spirito d'amor turge. Così v'io la gloriosa rota muoversi e render voce a voce in tempra e in dolcezza, ch'esser non po' nota se non colà dove gioir s'insempra. Forse se miglia di lontano ci ferve l'ora sesta e questo mondo china già l'ombra quasi al letto piano, quando il mezzo del cielo a noi profondo comincia a farsi tal ch'alcuna stella
perde il parere infino a questo fondo, e come vien la chiarissima ancella del sol più oltre, così il ciel si chiude di vista in vista infino alla più bella. Non altrimenti il trionfo che lode sempre d'intorno al punto che mi vinse, parendo inchiuso da quel che l'inchiude. A poco al mio veder si stinse, perché tornar con gli occhi a Beatrice nulla vedere, e amor mi costrinse. Se quanto infino a cui di lei si dice fosse conchiuso tutto in una loda, poca sarebbe a fornir questa vice. La bellezza ch'io vidi si trasmoda non pur di là da noi, ma certo io credo che solo il suo fattor tutta la goda. Da questo passo vinto mi concedo, più che giammai da punto di suo tema soprato fosse comico o tragedo, che come solo in viso che più trema, così lo rimembrar del dolce riso, la mente mia da me medesmo scema. Dal primo giorno che vidi il suo viso in questa vita, infino a questa vista, non m'è il seguire al cantar mio preciso. Mor convien che il mio seguir desista più dietro a sua bellezza, poi dando, come all'ultimo suo, ciascun artista. Cotal qual io lascia maggior bando, che quel della mia tuba che deduce l'ardua sua matera terminando, con atto e voce di spedito duce ricominciò. Noi siamo usciti fore del maggior corpo al ciel che pura luce intellettual piena d'amore, amor di vero ben, pien di letizia che trascende ogni dolzore. Qui vederai l'una e l'altra milizia di paradiso, e l'una in quegli aspetti che tu vedrai all'ultima giustizia. Come subito lampo che discetti gli spiriti visivi, sì che priva dall'atto l'occhio di più forti obietti, così mi circonfulse luce viva, e lasciommi fasciato in tal velo del suo fulgor che nulla m'appariva. Sempre l'amor che quieta questo cielo accoglie in sé con sì fatta salute, per far disposto a sua fiamma il candelo. Non fur piuttosto dentro a me venute queste parole brievi, ch'io compresi me sormontar di sopra mia virtute, e di novella vista mi raccesi tale, che nulla luce tanto m'era, che gli occhi miei non si fosser difesi, e vidi lume in forma di rivera, fluvido di fulgore, intra due rive dipinte di mirabil primavera. Di tal fiumana uscian faville vive, ed ogni parte si mette nei fiori, quasi rubin che oro circoscrive. Poi, come inebriate dagli odori, riprofondavan sé nel miro gurge, e su ne entrava un'altra n'uscia fuori. L'alto disio che motti infiamma e urge d'aver notizia di ciò che tu vei, tanto mi piace più quanto più turge, ma di quest'acqua convien che tu bei, prima che tanta sete in te si sazi. Così mi disse il sol degli occhi miei. E anche soggiunse: il fiume e li topazzi che entrano ed escono e il rider dell'erbe son di lor verumbriferi prefazzi. Non che da sé sian queste cose acerbe, ma è difetto dalla parte tua, che non hai viste ancor tanto superbe. Non è Fantin che si subito rua col volto verso il latte, se si svegli molto tardato dall'usanza sua, come feci io per far miglior spegli ancor degli occhi, chinandomi all'onda che si deriva perché vi si immegli, e siccome di lei beve la gronda delle palpebre mie, così mi parve di sua lunghezza divenuta tonda. Poi, come gente stata sotto larve, che par altro che prima, se si sveste la sembianza non sua in che ti sparve, così mi si cambiarono in maggior festa